Riprendiamo! Saltello, saltello! Cosa succede? Piano piano! Si, scaldiamo! E intanto sulle braccia per scaldarci! Qui! Bicipiti! Bicipiti! Incrociati! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Sette! Sette! Otto! Ancora! Otto! Sette! Sei! Cinque! Quattro! Tre! Due! Uno! In alto! Qui! E in alto e in alto! Le braccia! On! Due! Tre! Quattro! Cinque! Due! Sei! Tre! Sette! Work! Un salto da una parte e uno dall'altra! Piccoli piccoli! A piedi uniti! Qui! Due! Tre! Quattro! Cinque! Three! Due! One! Sette! E stop! A terra velocemente! Lavoriamo con gli addominali! Three! Two! One! Senza peso! Cosa faccio? Uno! Qui! On! Due! Appoggio! Lì! E! On! Due! Salgo! Qui! Three! On! Due! One! Salgo! Qui! E! On! Due! Va benissimo! Two! One! Work! Da una parte all'altra! Piccoli piccoli! E! E! Sette! Two! One! Rest! Rest! Scendo qui! Mi preparo! Three! Two! One! Work! Va! Salgo! Su! Qui! E! Due! Due! Salgo! Qui! Due! Salgo! Qui! Due! Three! Two! One! Salgo! Rest! Qui! Due! E! L'ultimo! Se no! Ne facciamo tipi da una parte che dall'altra! Salgo! Salto! Salto! E! Qui! Three! Two! One! Rest! Salto! Scendo! Mi preparo! Three! Two! One! E! Salto! Salto! Giro! Qui! Due! Su! Qui! Due! Su! Qui! Qui! Two! One! Due! Rest! Questa volta siamo finiti giusti giusti! e! Two! One! F! Work! E! Qui! Qui! E! Qui! E! Three! Two! One! Rest! Shendo! 3, 2, 1, va, su, lì, e, 2, su, qui, 2, su, qui, 2, su, qui, 2, su, qui, 3, 2, 1, ancora, 2, quindi facciamone ancora 2, dai, su, top, continuiamo, cosa facciamo, semplicemente, da una parte, get ready, nell'attesa, per rilanciare il lavoro, vado, jumping jacks, single leg, qui, e, e, qui, e, su, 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 qui, 3, 2, 1, rest, scendo, ora ci mettiamo sul lato, gamberana, 3, 2, 1, porto, gomito al ginocchio, alzi, ginocchio, ginocchio al gomito, in verità, su, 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 rest, Rest. Ritorno. Chiaramente è per gli obliquo, eh. 3, 2, 1. Fa. E qui, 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 e qui, e qui, e qui, e qui. 3, 2, 1. Rest. Scendo. Cambio parte. Cambio rana. 3, 2, 1. E va. Su. Su. E. Su. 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 E. Su. Su. 3, 2, 1. Su. Rest. Ritorno. 3, 2, 1, 5, e 3, e Dingle, jumping jacks 3, 2, 1, wrist Scendo Cambio parte 3, 2, 1, work Su, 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 su 3, 2, 1, wrist Su, e vado Qui, l'ultimi due, l'ultimo giro Vado Single jumping jacks Qui, su, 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 e qui, qui, e continuo 1, wrist Rest, scendo 3, 2, 1, work Gomito, alzo, e dinocchio, il gomito, su, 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 e 3, 2, 2, 1, complete tabby to twine Oh, please Allungo, allungo Ora prepariamo Un peso No, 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 va bene anche da due Va bene Deve essere puntato lì in verticale Non sto in piedi, fa niente 3, 2, 1, work Vado semplicemente jumping jacks, twist, twist Jumping jacks, twist, twist Jumping jacks, twist, twist Visto che stiamo lavorando con gli addominali Ci lavoriamo anche da qui Saltandoci su Con un twist E Su Ora scendiamo Cosa facciamo? Da qui Salgo, salgo, giro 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 3, 2, 1, rest Ok, rest 3, 2, 1, work 1, e, e 1, e, e 1 1, su E, e Su O, on Su O, on Su O, on Su E giù I prossimi Li facciamo Sempre da giù 3, 2, 1, work 1, e 1 Tutte due assieme Ho visto che non facevi fatica E Qui Anche da così Si possono fare anche dai Dall'appoggio con le mani 3, 2, 1 Qui E qui Così fai fatica, bene Allora li facciamo tutti così 3, 2, 1, work Vado E Giro Giro E Giro Giro Su Giro Giro E Giro Giro E Su 3, 2, 1 E Wrist Cosa odi? I capelli 3, 2, 1 Va 1 E 2 3 4 5 6 7 8 8 8 3 2 1 Wrist Sop 3 2 1 Work 1 3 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 E 3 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 Resto E 3 3 3 4 Resto L'ultimo 3 2 1 Va Passo il peso Passo il peso E E Qui Qui Li Li Appoggio I piedi Tutte le volte Qui E 3 2 1 Complete Allungo un salto Allungo la schiena Trezzo Trezzo Mento il pezzo Ok Mi siedo Le gambe E Sollevo la schiena Giro le spalle Rettivo E Sollevo Tutti giù 4 5 4 5 5 5 C projects 16